giovanotti in cerca di scambiare, a volti patrioti valori a cristare, un sogno cittadella, un vuli a stanciare, un'idea zitella di tempi e tempi fa. Chi mi ha domandato di passare alla conferenza qui e poi la casa studentina che c'è poi in condizioni buone e a squadra tecnica come tutti i casi sono tanti di loro di vere così numerosi. Lo scopo di questa conferenza qui era una sorta di introito a un autore particolare, non mica se non è gente su parlare, mi direte, si chiama Battista Pesca. E bon, è una prova a fare due affari. Il primo di presentare una pizza ideale della scritta e il secondo affare seria da allargare ciò che le mani non questa pizza. Mi sentite? Da allargare ciò che le mani non questa pizza all'insieme di opera teatrale. Ma due avvertimenti comunque. Il primo che all'origine non sono appena specialisti di letteratura, io come il principale. Il secondo di chi si lavora qui, così mi permetterà appena di vedere ciò che vuole passare, perché chi uno dei miei obiettivi è di pubblicare l'insieme di teatro di Teresa, posto che magari diremo da voi un banco 150 anni può compreso di più stabile pubblicato. Dunque, fine, di gente su parlanti, si vuole rivedere. La Teresa riuscire a situarlo, no? No, due parole non sta salutare qui. La Teresa si chiama infatti Luciana, Dio Bastiaccio, è nato nel 1831 e è morto nel 1902. E era un professore del mondo al liceo di Bastia fino all'anno 1880, preso, e a parte di argomenti di teatro rilevante ha principiato a pubblicare pezzi di teatro fino a Gioborta, preso. Spesso si ne parla dopo perché c'è stato quasi a tempo Santo Casanova e forse è stato Regina e la gente sbarla come fondatore di letteratura e poi in una certa maniera un primo che aveva utilizzato il corso in una pubblicazione abbastanza ampia, ma Battista Pesca forse che lo vorrebbe essere su fondatore di una letteratura che è appena scordato. Allora, i servi letterari, prima fare forse di interrogarsi per c'è un titolo di stabilirsi qui. Servi letterari, non ce la pigliamo forse in uso su letterari, appunto, sono i servi per quelli che lavorano per padroni in una casa, letterari che hanno una conoscenza di lettere. Ecco, allora, fine, se non si sa mica di cosa da parlare questa pezza qui, un titolo romano ci può dare un elemento primo di che quello di fine. Si può sapere subito che è una commedia. Perché? Perché chi serve letterari quasi devono si muovere. I servi in polemica direi una lista letterale. D'accordo? Ma c'è qualcosa lascio di nuovo aggiustare che questa espressione è utilizzata di nuovo in un'opera di un autore latino che si chiama Plauto, che utilizza l'espressione servus literatus per dire i servi che sono mercati da una lettera, e i servi mercati da una lettera sono quelli che hanno una certa foglia e quando sono stati ripigliati si marca una lettera con il governo da Zobini, d'accordo? Ecco. Dunque i servi letterati di una pezza pubblicata nel 1893 è pubblicata prima, e qui ci butteremo un giornale che esiste sempre, che si chiama Il Petit Bastier. Dopo c'è una pezza che è pubblicata in un piccolo libro, esempiare, che è pubblicata da in un volume di ampio
di bis della terrestre. Ecco. Allora, di una pezza di situazione, a livello di arbonologia, a un momento dove scrive su pezzi più ampie, Battella Desca, Benedì, forse una dove decide, la Civitura, no? E un'altra che si chiama I Gornati. Ecco. Allora, a Perugia de Ubiano, di questa conferenza cercheremo, faccio proprio il Bourbon, dopo mi gireremo se avevo un bene amico. Ma celui-là, a questa Zamazana, un atto dopo l'altro, per vedere a Perugia che non possiamo ricacciare da sapezza, poi ogni tanto vedremo una piccola areta per vedere a Perugia ciò che l'ha fatto in giro da terra vista. Allora, prima di principiare. Dunque, la Terabesca ha scritto un manco del gioco su 45 ecco. E oggi non c'è che una pezza che non può vedere perché chi è stata reeditata chi piace il tutto. Allora, fra queste 45 pezze ideali ce ne 26 che sono commediole. Allora, le commediole le ride da 1 a 50 sono si non consento, ma che hanno un solo filo narrativo, di una storia abbastanza corta, abbastanza semplice. Dopo ha scritto 5 commedie che sono assai più ampie, da 3 a 50, le scenette comiche e i quadretti comici, un monologo, un proverbe che è una sola pezza in francese che l'ha scritto, il ne faut pas courir de lièvre à la fois, e una pezza scritta in italiano che si chiama Maria Gentile. Allora, vedi, forse questo di un rischio di esempio era scritto in corso, forse di a fare una piccola rete da questa pezza qui, Maria Gentile, forse che lo conosci il personaggio, di una pezza che è pubblicata alla fine della sua vita, ma forse che l'ha scritto assai avanti, assai prima, e seguita, se volete, un libro scritto da un alemano che si chiama Gregor Vius, che l'ha tradotto in italiano, dall'alemano in italiano. Il seguì da lui per fare la sua pezza ideale. Allora, un dramma lì, arrivo lì, che reagisce la musica, la canzone, per questa pezza qui. Allora, un'altra sul grafico di tutto è rimesso come su un ritmo di pubblicazione di esovienza ideale. Allora, se noi vediamo subito, ci sono taluti di affari. Il primo di chi ha scritto mentre un tempo abbastanza corto, 20 anni, un po' riso. Il secondo affare è di chi due momenti di esoida sono assai ricchi in pubblicazione. Dunque, a primo periodo, dal 1888 a poco preso fino al 1891, e se non vediamo ci sono annate dove pubblicate a 10 pezzi di anno, dopo c'è un momento dove non c'è quasi nulla, e qui la spiegherà, e poi viene l'esovida, principio pubblicato torna assai. Allora, sul momento dove non c'è quasi nulla, forse è un momento che consiste da quasi nulla di la sua attività di scrittura fuori del gioco che l'ha pubblicato, non la pesca. Dunque si può indovinare chi, mentre sta qui, ha scritto le sue pezze più lunghe. Le sue pezze più lunghe, pure lì, non ce ne sono poche, ce ne 4-5, ma sono pezze di secondaria dei libri, hanno 200-250 pagine, che corrispondono proprio questo a quasi un romanzo che è pubblicato lui. Allora, queste pezze qui sono pubblicate, e quindi qualcosa di nuovo, sono pubblicate prima in un giornale che si chiama Il Petit Bastier. Il Petit Bastier, che era un giornale républicain, che apparteneva a una famiglia che era la famiglia Olanier, che è particolare perché chi sa la famiglia qui aveva un giornale e poi aveva una stamperia, quindi è importante quella seguita. E sul giornale poco presto era venduto tutti i basi. Ogni numero era poco presto stampato a 5.000 esemplari poco presto. Il Rudione che era concernato era soprattutto Bastiglia. Dunque,
Batte la pesca, pubblicare le sopizze adesso qui, un modo che noi abbiamo uvuto il feuilleton, come i romanzi erano pubblicati da un po', dunque c'è ogni giorno una scena o due che sono pubblicate. E poi, quando la pezza è pubblicata da un giornale, o la mia che ha la sua stamperia, fa un piccolo libro che è la pezza, e dopo, a un capo di 3, 4, 5 pezze, pubblicate un libro del regisore, se 5 pezze ideali, così, d'accordo? Volessi che ha preso, posto che aveva 6 volumi di pezze, ogni volume monta per un preso 500 pagine ideali, d'accordo? Per il tutta la piazza di sopra, se non volevo dire perché la pesca, gli ha proprio preso 1500 pagine di queste ideali, dunque noi, invece ci interessa soprattutto di chi non si entra nella pezzeria a studiare perché pubblicare un giornale, d'accordo? E soprattutto, che cosa che dia assai noi, pubblicare testi numerosi, questi qui, che devono fare proprio strano, Allora si può fare una poca ipotesi, a prima forse per abbezzare un pubblico che non è mica abituato a leggere un corso, avere un contatto con questi distinguiti. La seconda fase può essere, come si dice, io ho bisogno di pubblicità, leggere un testo a fette forse più semplice che di leggere un libro usando, d'accordo? Dunque puoi permette ai lettori di avere un primo contatto con quello di comprare un libro. Dunque questa sarebbe una strategia commerciale. D'altronde, quella del Petit Bastier, per il se pubblicità che c'è un giornale, d'accordo? Pubblicità per i libri, come ho messo qui, ci sono di nuovo pubblicità per annunziare chi deve a poco può dei libri e sapesse di pesca, d'accordo? E poi ci sono pubblicità per avere scritto sotto, se mi si vuole ridere, pour lire à la plage, charmante de dire, un catract, la pesca, eccetera, eccetera. Dunque, c'è a tempo un giornale un'animazione letteraria per studiare i testi che sono pubblicati e poi un'animazione commerciale perché chi ha cercato un po' a far vendere si libri qui, d'accordo? Allora, ma me ciò che mi interessa è fatta venire e sapere quelli che cui arrivi sono qui libri di una certina di pagine in corso. Un indizio l'avem perché chi il giornale si sa chi poco dopo la sua pubblicazione sono spazio di quasi tutti gli esemplari di Rumedi, d'accordo? Vuole lì dunque c'è un pubblico che compra. Allora, c'è la forma sferenza andrà, e forse esiste un po' di questa sferenza, tra quelli che comprano i libri e quelli che li leggono. Vuole mica lì chi compra un libro di corso, vuole mica lì chi la legge, d'accordo? Quindi c'è questa affare qui, forse lì si compra mica per l'artisimo qui, ma tutti i casi per interesse, non si vede mica forse per via di competenze di manca. E un altro elemento assai importante è di chi è medio della pesca, guarda se non sono mai stati rappresentati. Forse 2 o 3, ma mica di più. Dunque, attacchiamo i eserci. Allora, se voi avete un mondo di qui, non lascio che due, sono abbastanza chiara la Bibbia, non bianco, sono di nuovo un buon. Dunque, l'azione di argomenti letterari sono argomenti abbastanza corti, posto di non c'è tre atti, i personaggi sono pochi, per il messo di stare qui, dunque, questa scena si basa in Bastiglia, in un appartamento di un giorno, in un appartamento di una famiglia di giorno. Alors, 6 jours sono per il giorno cieco, la signora Susanna che è sua moglie, e poi una figliola giovane che si chiama Brillante. E avete in questa casa qui due personaggi che sono Stichido e Spuzzetta, che sono i due eserci. Allora, Stichido di Eugenio e Spuzzetta di, come si può dire,
gaberista, a una che si occupa di affari di mamma e a violo. E poi c'è un altro personaggio che dice un titolo ne parleremo assai, di un personaggio appena strano, di figlio, un'amica violi, un signore marida e ha paura sulla stessa età che un oggetto. Dunque, a un'umiliazione di cosa si passa? C'è un problema con il principio di diabete, questi chi vi spuzzetta, osserva gli passano più tempo a legge che a fare ciò che gli devono fare. Quindi è un problema principale di diabete. Dunque, cosa si passa? Un oggetto che vuole rinviare un questi chili. L'altro problema di Simone è che questi chili si è innamorato di avviare lo gioco, di e a tempo è promesso a spuzzetta. Invece, un cieco è un vuole dire a viola, si maridessi un giottito che non vuole mica maridarsi. Dunque, ti intreccio di un principio di diabete. Quindi appena impiegato così, cercheremo comunque di semplificare l'affare a poco. Dunque, di sono qui. Allora, fatta fine, se non volevo fare un riassunto, c'è tre aspetti importanti qui. Prima, il rapporto tra lo servo e il padrone. Il secondo affare, l'amore, come sempre. E il terzo affare, il rapporto alla scrittura. Non è mica parlato, ma ci poteva dopo. Ma se vuole dire tutte le basi della pesca, tutte le trattano di due. Dunque, ci può avere un mandato, perché prima riesce a utilizzare i terrani, poi dopo perché interessarsi la tavina o della pesca, se lo dice sempre la stessa affare. Perché se vuole dire 40 pezzi per un prezzo di della pesca, hai l'impressione che ha la stessa tematica molto, d'accordo? E tanto, forse, potremmo pensare a un altro autore, ma di un autore francese, quasi di Séduc qui, di Balzac. Balzac, sapete forse che ha scritto una serie di romanzi che appartengono a un media umano, come dire bene. E forse potremmo pensare, facendo un paragone, chi batte la pesca ha scritto questo teatro, un media umano, isolato, d'accordo? E che ogni pezzo di teatro, fatta fine, seria una variazione di cinema di lui che sono fatta fine sempre gli stessi. Allora, prima retta qui. L'aiuto di battere la pesca comunque aveva scritto assai ideato, cioè infine a prima domanda che oggi vogliamo buone di chi ti ha usato cosa vuol dire fare la pesca. Allora, quindi è appena difficile a dire perché chi batte la pesca non ha scritto nulla che può spiegare ciò che l'ha fatto. Per esempio, non c'è mica un uso di privati, non c'è mica articoli che spiegheranno, dove lo spiegheria ciò che la busca fa, d'accordo? Ci dà lì di esercizi di teatro e basta, d'accordo? Allora, può essere una buona perché chi ci permette di avere la libertà di passaggio che non vogliamo a causa di teatro, a tempo può essere una difficoltà perché chi ci potremmo sbagliare quando non abbiamo un'interpretazione di teatro. E forse chi dopo aver presentato la pizza e dice con le penso, forse non sarebbe mica da sempre che c'è qua dietro. Forse così sarà l'occasione di fare una piccola discorsata. Allora, in tutti i casi, c'è in un libro che ha pubblicato non sulle pezzi ideali, che si chiama Versi italiani in corsi, che è pubblicato nel 1887, di una raccolta di poesie abbastanza maiore, posto dice che ho preso 500 pagine. C'è un poema a principio che lo chiama Proemio, dove lo presenta per ciò che lo voleva. Non voglio messo che è una strovata inglese, per la pronuncia, se non vogliamo analizzare qui. Dunque dice, nei versi io mi di me apprendo, ma ci si i tipi attrarre dalla natura, dopo breve onore si va perdendo, l'individuo non è nulla, il tipo dura. Ho bisogno di traducere o italiano, no?
Dunque c'è qui due idee principali. La prima fase è di valore tipo. Il valore tipo è il carattere di una persona. C'est-à-dire que l'ambassadeur chimique, par exemple, sa fin de vie, c'est dans le soir-là, dit la bruyère, très louche, la bruyère, les caractères. Comme on dit, il n'y a pas de bruit sous le un caractère particulier de l'individu qui serait la personnalité sans hasard. Et donc, sul carattere qui, non cambia mai, la persona ferma, tale e quale. E poi c'è un'altra importante qui, di chi il carattere un'unità appiccinata alla persona, di qualcosa che dura un tempo. D'accordo? Vuoi chi, pur se tutto il nome è mortale deve sapere, il carattere è il verbo. D'accordo? E l'altra idea principale è di ci si tipi a trarre dalla natura. Vuole dire che ciò che utilizza per fare l'esobizione di ciò che lo era una variante di girare, come se lo vedi un ritratto di ciò che lo era in esobizione. L'altro basso volume su di avvine di Saragotta di poesie e forse di qui ci sarebbe di più informazione da rilasciare. Dunque, sa letteratura è stata scritta perché chi pubblicava a Saragotta di poesia sotto un nome di Guatemalesca. Ma uso editore, lì avete uso Pietro Luciano non te la comprendeva. E in da sua lettera spiega perché chi aveva scelto un cognome. Donc vous me priez de renoncer à un pseudonyme qui ne cache plus rien. J'y consens, mais permettez-moi de vous dire pourquoi l'idée m'en était venue. Et puis, comment signer des poésies humoristiques sans soulever des colères, sans se heurter à quelque prévention. Tout le monde vous connaît ici, vous croit vous connaître, vous parlez de Bastille, et vous juge plus souvent sur la mine, sur un mot heureux ou malheureux prononcé dans une conversation banale, voire même sur des gens que vous fréquentez. Faites des satires de mœurs, on y verra des attaques contre les personnes, peignez les ridicules, on mettra des noms propres au-dessous de vos portraits. Une œuvre anonyme est moins sujette à ces interprétations fâcheuses et laisse, dans tous les cas, à son auteur une plus grande liberté d'esprit. C'est vous dire combien je regrette de quitter mon déguisement. Alors, il y a plein de particolari, perché se voi vediate a raccolta di poesie, è scritto da Telabesca, e a fine di Saragotta qui, c'è l'autore che mi dice, come fatta a mi chiamo mica la Telabesca, mi chiamo Pietro Luciano. Allora, perché ha scelto questo cognome qui? A Ige, in maniera chiara, per non essere mica riconosciuto, d'accordo? E se lì era riconosciuto, cosa, infine, un pericolo per la sua opera, cosa seria di avere questo personaggio, persone che esistono in vero, d'accordo? Che si potrebbe chiamare una letteratura chiave, d'accordo? Quando arriva un personaggio inventato, ci sarebbe una persona reale, d'accordo? E quello che va a avere chi sente o chi la legge cercherebbe di riconoscere, invece di interessarsi a pezza stessa, si interesserebbe a sapere qual è il personaggio che è caricaturato, eccetera, eccetera. Quindi ciò che lo rimusa ha fatto la Telabesca qui. Ma c'è un'altra fase. C'è un'altra fase che è importante, che forse di Guaragone può muovere qui un altro autore, forse che vi è ispirato assai di Salvatore qui la Telabesca, di Molière. Ecco. Allora, se noi abbiamo una citazione sola di Molière, che si assomiglia assai a ciò che lui dice qui in naso lettera, Molière dice, la critique des femmes, dice che lorsque vous peignez les hommes, il faut les peindre d'après nature. E dopo dice seria un'imbecillità di voler correggere l'uomo ponderato. Dunque ciò che lui faceva la Telabesca è semplice, può parlare assai semplice, di utilizzare ciò che lui era come materia letteraria, trasformarla e poi dopo un criticamento della società, ma forse critica certi aspetti che lo rimusa o chi sorride, ma per fare d'accordo, ma Telabesca non è mica chi sia che dice un moralista, non cerca mica a dire che quello che è ciò cambiato, d'accordo? Il suo scopo è di variare. Allora, teniamo che capo quanto perché chi a lettura lo faccio dopo di esercitare, di appena più serio quanto non c'è di
non ha mica messo l'accento anche a ciò che dire o più comico, ecco. Dunque, facciamo un esercizio. Dunque, lato primo è un lato forse più lungo di Abruzzo, questo di quasi a metà di Abruzzo, quasi. Allora, più lungo perché? Perché chi fa due affari sono importantissimi. Il primo è l'esposizione di problemi, di tutto ciò che tu fuori assunto di Abruzzo, tutto dove c'è un primato, e poi dopo fare la presentazione di personaggi. Questo di tutti i personaggi si ritrovano del lato primo, e questo si chiama caratterizzazione. Allora, i due personaggi forse più importanti per il stato qui sono un Stichido e un Tito, d'accordo? E tra di lui hanno subito corrispondenze, posto che sono tutti e due, infine, o piuttosto usano un comportamento di un secondo amico con la società in generale, con l'enorme della società. Ecco, tutte e due sono piuttosto un lato di ciò che vorremmo chiamare sovversione. Vale a dire, mette lo scarto tra ciò che si deveria fare e ciò che invece non è. Ecco. Allora, stato qui principio è un oggetto che legge un giornale, e questo è importante, perché chi legge un giornale qui legge poesie, e se poesie sono state scritte da un titolo. Allora, forse chi può parere qualcosa di semplice, un giorno che scrive poesie, oppure di maniera anonima chi pubblica in un giornale, ma per un giorno cieco, dove il suo amico scrive queste poesie qui, di qualcosa che gli pare assai strano, d'accordo? Perché? Perché l'attività di scrivere per un giorno, un amico, una vicenda che può essere considerata come attività seria. Ecco, fine, come si può dire? La scrittura seria l'attività di un personaggio, di una persona che seria l'uso, d'accordo? E soprattutto chi non si comparte mica gli stessi primori che l'altro giorno. Ecco, i giorni non si devono, infine, non devono mica darsi a attività che seriano attività di divertimento, diciamo. Vedi ciò che lui dice subito al principio, ciò che lui deve fare un giorno è rimettere in essere le vigne, bende e limee, la mondo e givoli, i fagioli, piezza di neri e interessi, riscuotere il grino di ranci. Dunque, uso Tito quando pubblica le sue poesie, e beh, non si conforma di amica, non si borghesi, e lui si borghesi lo so, qui, il lavoro, e mantiene un patrimonio e cerca di arricchiscere il suo patrimonio con il lavoro e i soldi. Bon, di nuovo, non si può pensare, di nuovo una figura caricaturale di borghesi, non c'è mica pensare che tutti i borghesi la stiaccia pensavano in questa maniera lì. Dunque, Tito, pur se lì un modello, un contramodello lui, non è mica considerato come fuori di un gruppo di gioco, di sempre il suo gruppo lui, ma forse è residuale di più a margine. Invece lo Stichido, che è l'altro personaggio subito gli ha militato da un oggetto, è criticato perché? Perché chi legge. E come si può dire? Un servo che legge più abusato di una violenza che deveria mica essere a sola. Ecco, a un servo visivamente amica di interessarsi alla lettura o a sempre lui che direi la partenariat a altri gruppi. Dunque, fare un po', dunque,
risico di Cesare di lui, di mette sotto all'ordine sociale. Cosa vorrei dire? Vorrei dire che un servo di legge può acquistare competenze e può diventare predazione e dunque può via a sovrana non dai padroni. Ciò che lui lo cerco non da uso servo dico ognuno ha un suo posto. I signori saluto e sguarda in cucina, presto useremo valore dei nostri servitori, mentre noi zimineremo per lontani, si lasceranno le diane in serione, provenienti e piano forte. Ecco, dunque un risico per se lo lascia i suoi servi come li facciano di maniera abituale, di perdere la sua posizione di gioco. E quindi è un risico principale per lui. Dunque, decide di rinviare il suo servo e ne parla a sua moglie come la consente, fino a un momento dove impara che il servo deve essere innamorato di sua figura e che cercherebbe forse a maridarsi di una figura religiosa. E qui dunque c'è una doppia sovversione, una prima perché chi hanno competenze che derivano dei sensori, una doppia, cioè una seconda. Vuole maridarsi con una figura religiosa, dunque lascia un rispetto amico alla sua condizione. Allora, cosa vorrei dire? Vorrei dire che la condizione che là uomo quando lo nasce non deve mica cambiare la sua vita. Un servo verrà un servo, un giorno deve mantenersi come giorno. E pur, e quindi una frase che si dice di pezzi di tedesca, pur se il giorno che lo parla non so di altro, sono giochi che sono più che non puoi dire così, più arrivati. Sono giochi che erano prima paesani, sono diventati giochi. Dunque, sono abbastanza chiaro, se va a vedere il mondo, allora, poi dico, un nuovo diabete di questo un rinvio di un stichino. Dunque, un stichino è ciò che fa di chi da riposare o fatto che il filo, da riposare. Ad esempio, un berito è ad cercare a piatarsi. A cercare a piatarsi, in tutti i casi a piatare i suoi intimi. E ciò che è interessante soprattutto è che l'idea che là un stichino di filo. Ha un'idea che non corrisponde mica alla sua posizione. E lui dice a natura miede gusti e idee al di sopra di uno stadio e un tanto martiri un basta di un talento a vincere i pregiudizi, eccetera, eccetera. Dunque, se voi volete, l'amore che lui prova allo stichino per avviare il gioco corrisponde a un ideale. E si ideale qui ha non così contrariamente con la sua posizione di servo, ma soprattutto di un ideale che diventa illusione, vuol dire che le persuaso che lui può fare certi affari che la società riuserebbe. Allora, seconda rete, un affare volto, solo per parlare per esempio di nomi di personaggi, non sono solito per esempio Spuzzetta o Stichino, sono mica i suoi nomi, bisogna capire, sono cognomi, e la maggior parte delle persone tedesche, si cognomi qui hanno un significato, vuol dire che un nome ha da permettere di dire che carattere ha un personaggio, d'accordo? Dunque Spuzzetta forse per noi è difficile di spiegare, ma di una che si occupa per di appena di giurone, e quindi Spuzzetta. Lo Stichino fa capire che quello è sulle forse appena si mente di perché ne avevano parlato dopo, lo Stichino è quello che ferma una posizione che dopo non cambia più, che ti ferma dritto. Ecco. E
quello è il primo affare, il carattere dei personaggi si conosce per via di unioni e poi di lui per via di arrivo e di disegno. E poi ci metterà della vita in conclusione, Batterabesca fa di un corso un uso sfarante di giochi di base in un'altra autore libica. Perché? Perché chi, secondo la persona che parla, secondo la posizione sociale degli agenti, non parla mica di stesso corso. Donc quello ne parlerà lui. E l'ultimo elemento di struttura di un media. Allora, forse lo vas a vedere, una media sono tre tempi. Un primo di un momento dove tutto va bene, di libri, d'accordo? Dopo c'è un momento che noi chiameremo squilibrio, perché c'è una difficoltà che spunta, d'accordo? E poi dopo c'è un scioglimento, per esempio, che si volta alla situazione dei principi, d'accordo? Non per l'equilibrio primo. E spesso si finisce una commedia con un matrimonio. E quasi tutte le pezzi della tedesca nel fondo si finisce in un matrimonio, poi si può dire un matrimonio, per esempio, quasi tutte di vogliere, d'accordo? Perché un matrimonio alla fine vuole dire che tutto ciò che era spezzato mentre a pezza, tutto ciò che non andava via, ritrova le sue connessioni, d'accordo? E tutto il mondo è felice, a tempo non sta a scena e a tempo non pubblico, d'accordo? Quello che sociale che era messo in pericolo una pezza deve ritrovare la sua vita e ritrovare la sua tranquillità. Ecco. Bon. Torno un quarto d'ora e ti vedo la sera. Dunque, per l'altro secondo, ripigliamo ciò che era un tracciaì, ustichino si voleva arrivare a viventa, qua a vivere il gioco, il padrone rimusa e vuole rinviare, d'accordo? Ciò che si passa al principio di chi c'è da presentare a un giochito, un progetto seria che va sposare la sua amica, la sua amica, d'accordo? E questi chi usa da APR che parla di questo soggetto qui. E dunque da considerare che il gioco può essere un suo rivale. E ci può essere un buon amore via. Un servo può essere in amore o rivale di un gioco, oui. In tutti i casi. Si può forse parlare di due momenti importanti del stato qui. Il primo è come i giochi vengono isoservi. E un giochito dice la cosa assai interessante qui. Non mi piace parlare davanti agli servi, come dice lui, ci spiegano per tradurci il male è che le nostre parole non evolvono, non le capiscono, non le adattano e l'altra li inventano secondo la sua invidia shock. Poi chi forse presentato al principio ho già detto una cortesia che era può dire un borghese, ma fratellino mica fatto un borghese perché chi era appassionato di letteratura eccetera eccetera, ha quantunque tutti i pregiudizi che può avere un borghese di vita che sia una appartenenza a un'altra classe sociale. E l'altro momento importante è Ustichini che parla e che fa un monologo assai lungo, non vi messo un pezzo qui, e in questo monologo qui ci può dire un po' un'altra domanda. Ustichini voleva scomporre l'ordine sociale e stiamo usando forse non è mica del chiedut, ma se lo vediamo caso è prima frasata. Donc parla di che arroganza sono lui si va di una cambione, chissà bene forse avalla un lutto, ancuieboli, calpistati, morsegano, non è tutti guerrieri che vendegi, poi mi crede un'altra basta perché chi visite le nostre lacrime, le nostre sangue, una vernice che bagna i sciuti. Ma la studi scorrono quelli che ci sta sotto, fede e fondo.
dunque poi se noi leggiamo così di prima, voi leggiamo ça, fare una griglia di un mondo di lampada ustichito e tanto forse voi fine le sue rivendicazioni seriano di va cambiare la società samazana e invece ciò che noi possiamo trovare il resto di bellezza di chi ustichito non vuole cambiare che la sua situazione a lui, d'accordo? Ciò che interessa non è mica cambiare la condizione di utilizzare, ma cambiare la condizione a elle qui gli permetteria di sposare una figura di vita. Ecco. Intanto potremmo fare un piccolo paragone con un monologo conosciuto assai di una chiesa di teatro francese del XVIII di quelli di Figaro, del mariage Figaro, come poi su questa fa vedere. Faccio una critica di un signori, di borghesia, eccetera, eccetera, ma nello stesso tempo non domanda mica che la situazione cambiasse sans e d'altronde faccio un piccolo io con un altro stichito dove dice, faccio le dichiarazioni di amore più lenta, con la viola, di un giorno, e dice soy reo giorno perché era una serva, due fatatine, pueria, infine. Come lui e poi innamorarmi io, d'accordo? Dunque, vorremmo capire che cosa, infine, la sua versione che lui ha detto a principio, vorremmo capire bene, d'accordo? Perché? Perché chi dice qualcosa di l'uso. E un secondo dato si compie con un stichino che scrive due lettere anonime, d'accordo? Una a ognuno di Gio, perché di bussimo di grassi e così forse fu un causa obiettivo. Dunque si compie così un secondo dato. Infine, dell'atto 2, sono che a digressione di infine, l'ultimo va assai a sconfugere di un più corto di Abezza, va in furia perché chi conosciamo già a Vine, e avevo detto prima, la struttura della famiglia si finisce nel matrimonio, dunque ciò giunge a un matrimonio, e chiese da volere a decisione che lui ha Tito di non rispettare proprio ciò che lui fa a principio e di scegliere una sposa dunque vivente. Dunque alla fine di Abessa di questa qui. Usa Tito si è da maritare con vivente e a giovanota accetta. Pur se l'ha usato l'età di Giovanni, che aveva chi vivente con questo 18 anni. Ma sa che qui è assai interessante per via di che a principio c'è una manada di pagine dove Tito va una digressione nella scrittura. Dunque va ricordare che il duetto di Tito scriveva poesia e scriveva poesie normali che erano in corso e fa una lunga digressione da perché utilizzare il corso. Perché scrive poesie e perché utilizzare il corso. E c'è un piccolo basso che è assai interessante di avvio che ho parlato quando dice ero in campagna vado a fare pulire ogni sede di linea quando usava più l'Ulis mostrando che l'Uran sapeva di come è cresciuto un bene ministro ciò per di porta per lui sappiamo che Zapadia era una cosa viva una bestiona linea, un corpo che abbroncandosi a un giorno ministro una creatura minacciava la fuori immagine vera di Dio con tutta la letteratura una verità forse trovata. Ecco. Allora, ciò che è interessante qui, non sono tre affari, infatti. O prima di chi ha scritto un corso di una maniera di la lingua di un popolo, una lingua civile, una lingua, infine, dà un carattere nobile a questa lingua qui. Ecco, o secondo affare di chi nella lingua di un popolo si può trovare margine chi quelli di leggono una letteratura sapiente sono di amare nel popolo che lui dice e un terzo affare quindi appena più l'amica strana
già detto innanzi, ma mostra che relazione ha un gioco di una relazione quasi paternalista, vuol dire che un popolo forse che ha una ricchezza per le macchine che può inventare, per il gasolino, le espressioni, eccetera, eccetera, ma un popolo non può mica restare solo, e di un gioco, e qui per via di ciò che usa e ciò che l'ha detto, che può appunto dare sa lingua lui l'idea di no. E dunque, lui dice nota safari qui, battere la vesca la lingua, e sarà un'infusione, non so mica se può sapere, ma battere la vesca se può vedere un'epoca di libri che trattano di storia, di letteratura, che sono per anziani. Si dice che battere la vesca era un autore importante perché ha scritto assai ideale, ma c'è un giudizio assai sprezzatino in termini di perché si dice che non scrive amico una lingua spudia. Non so se può sapere di lui, ma che lo stesso ricordo che si dice a Sebastiano Marcello di Pescianini. E d'altronde, non so se può vedere di Pescianini, ma Ciuleria forse a Liti e Pescianini proprio a Liti battere la vesca, forse la stessa di Ricci battere la vesca, e dopo va il bambino a un senso normale, vuol dire Liti battere la vesca e riliti dopo Pescianini per avere per luce tutto ciò che si assomiglia tra uno e l'altro. Bon, tutti i casi. Ciò che forse non hanno mica capito, e quelli che un'idea quelli che hanno scritto non sono andati la vesca, di chi a Zobrimo non era manca appena di scrivere una lingua studia, o studia in maniera universale, non è mica questo. Ciò che non va a la vesca, di qui la lingua, impastare in una materia letteraria, come liveriano d'altronde altri autori in altre lingue. Non so mica se voi dite un giorno un romanzo in francese, un libro dalla vita, se lui ha scritto una lingua spudica, un autore che ha scritto in francese, è più di un mondo che non ci vediamo spesso noi qui in corsi da fare la lingua spudica. Ma ciò che è interessante è di Uderoi l'ha fatto in tale lingua tedesca. E arriviamo subito a fare di un articolo che l'ha scritto e che è stato pubblicato in Roso Bucco. E lui dice appunto di un corso a sfaranti registri di lingua e di ciò che la guarda a rendere un uso di altro lui. Dunque lui dice, parliamo di un gismo antico, di un gismo antico, soprattutto il Rodone e la dunque dice, vedete, ci verrebbero tre registri sfaranti, le corse vulgaire. Donc, dovremmo fare adesso. Parler presque exclusivement par la plèbe des villes maritimes. La plèbe des villes maritimes, vous le dites, le marinard, etc. Ensuite, le corse courant. Donc, quel corso corrente, su quello che la maggior parte della popolazione i corsi da fare. E infine, un corso che chiamiamo il Prulido, ma che è un corso dove ci sono assai bulletti, un campi. E questo è il registro più alto della lingua, che seria quello di borghesia, no? E se non leggiamo in maniera attenta invece della tedesca, questi questi tre registri qui. I giochi parlano mica come i servi, e certe volte i giochi come detto prima, che non erano mica giochi a principio, ma che erano paesani, e certe volte ci sono espressioni che portano così, in devo parlare. E Safari lui si ritrova in un'antropela, come mica è stata pubblicata dalla tedesca, che dice uso dizionario, e del dizionario, che dice corso italiano, per ogni parola che lo adopera, dice se è una parola che viene da Ubobu, se è una parola che viene dai marinari, se è una parola che dice un impresto da un ladino, un impresto da un italiano, da un francese, eccetera, eccetera. E tutto sulla rivolta lingua qui, e si ritrova in uso di altri. Allora, in conclusione, non so mica sono arrivato a voi da tedesca, ma
mia lettura lui, tutti i casi, mi sono appena interessato a ciò che può essere come una sovizia. Ma non ci mica scordarsi di tutto. Quando lui parla di Sicile, quando lui parla di Suservo, lo stichido, con cambiamento di barre, che ferma, per esempio, nella stessanía, come si dice, rancado, tutto bene, ce la considerare come carriera. E tanto se non si capisce che non si legge e che non si vede personaggi che sono caricatori qui, e tanto bene subito come. E forse che la reine mica l'ultimo piano, ma in tutti i casi al secondo piano, tutto il gioco di duetto, per esempio, ha aumentato certi personaggi di voler cambiare l'ordine sociale, ma ciò che è importante soprattutto qui, di dire che batte la pesca, in dei momenti, cerca farina, questo è sicuro, ma a parte si dà domande che sono quelle di l'attualità di gente che fa il girare. E di forse per questa ragione qui, chi batte la pesca, può essere essere utili e forse può essere sempre utile un nostro contemporaneo, forse non rappresenta le sovizie, e forse righe a ciò che è scritto. A ringraziare la vostra attenzione particolare, sì. In cerca di scambiare a volte patrioti valori a cristallo, un sogno cittadella un voli a stanciare, un'idea zitella di tempo e tempo